La settima campionaria di Cagliari Mirabile campionario della fauna isolana, cospicua riserva di lane pregiate e di bellissime calde pellicce. Fedele ai suoi costumi la Sardegna conserva le cerebri lavorazioni artigiane, ma insieme si familiarizza con le macchine d'oggi. La Sardegna del Campanile d'Oro ha anche scoperto e utilizza il suo tesoro d'acqua, che vogliono dire progresso agricolo, energia elettrica per il suo avvenire industriale. La Sardegna del Campanile d'Oro.